Vino! Come ti siamo? Gianni, piacere. Cucco, pezzo, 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 pezzo! Frennino. Ti sei fatto un nuovo amico? Tardelli, papà, Tardelli! Non mi fa scantare, non mi fa scantare che erano così vicini e a me mi sembra sono solo così. Te lo sei scordato che già hai rovinato la vita di un altro ragazzo? Ora che fa? C'è per rovinare pure l'amico tuo? Cerca piaggia a Nuzza, vero? Siete tranquilla, mamma, su cose che capitano, chiesti? No, Nenuzzo, no. Sono stranizie che non devono capitare, bisogna stare attenti. Pino a quello che si fa di nascosto, si può fare per cent'anni. Vieni qua, siamo ancora in tempo per riparare tutto così. No! Ma si può sapere che deve essere successo? Vendete. E lascerò stare. Vedi andare. Oh, io ti ho un tiocchio a perdere. Manco io. Manco io. Grazie a tutti.